Passione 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 E cammina, cammina, ma non sa c'altro vago, ti sto sempre impriato e non vedevo mai via. Anzi ho fatto l'uva, la maronna da neve, c'è una è bassa sta frega, ora i pelle le dò. Te doido, te penso, te pianto, te dejo, te sento, te solto. E' un anno, o c'è cliente, e' un anno, castuocco, trupo, ti ho fate. Bravissimo, bravissimo! Ancora! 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 Sai che io però, la memoria è corta, cantarne due o tre, ci vuole il gombo, ci vuole il gombo. Guardi i capelli tutti dritti, altro che peo, tutti i capelli dritti abbiamo. E cosa possiamo far cantare al maestro? Perché è un po' tutto improvvisato. Guapparia, maestro. Guapparia, maestro. Guapparia, si può? Guapparia, guapparia. Guapparia, guapparia. Guapparia. Guapparia, guapparia, guapparia. Guapparia, guapparia. U Cornelioisce Ciao Guappadora da un frascale e mangio portato a capo un giardino o sfizio mi fa sentire cantà e mangio bevuto un bicchiere vino e che stanotta voglio il dossegà c'è da te pepagliune e malavità su una di giubino buttata in mare non va a bellire caso non va a bellire caso ma fida a cantare fino al settemane e mi sta in croce qui ma mi sta in croce dove è che non va a piattere un'omantoline e che la chitarra non si fa sentire ma come chiagge tutto con il giardino a dove sa chiagge le sue vedate me e guagliune e malavità e malavità bravissimo maestro bravissimo che piacere che goduria questo è il nostro pubblico ci sono ragazzi giovanissimi guarda entusiasti beh quando uno canta così è un angelo io non so maestro a questo punto questo succede quando fai con passione cioè staccato staccato con passione l'arte io non so possiamo osare possiamo osare chiedere un'ultima canzone o no me lo dica lei ma io non lo so perché sai a quest'ora beh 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 un po' tardi ma dai l'ultima canzone dai dai non ero previsto non ero previsto ma ce la regala che cosa vogliamo fare vogliamo no è la casa verde che chiude casa verde chiude che cosa facciamo che quale pezzo vuole fare maestro che cosa possiamo far fare Il maestro io ti furpero io ti furarlo bravo io ti furio io ti furi io hai un repettorio vastissimo io ti furio il maestro il maestro Giuseppe di Stefano va bene se li facessi Grazie. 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 Grande. Grande maestro. Vorrei... Non ho parole. Non ho parole. Grazie. Parliamo con questa pipetta qua. Accendereci i miei... Ci mettici i microfoni. Maestro. Beh, adesso un ringraziamento da parte mia per questa accoglienza... Ah, no. A Iva, a Iva... No. Che è una... Mi devo inginocchiare? No, no, speri, speri. Abbiamo ancora parlato di questo incontro che... Non abbiamo mai più di troppo giovane per cantare con Nino Florio, no? Però l'hai fatta adesso, vedi? Sì. Questo qua è una... E lo metterò nella mia baccheca. Potrò dire, maestro, da oggi in poi, io ho cantato con Giuseppe Di Stefano. Hai capito perché volevo cantare? Io volevo dire... Sì, sì, no, ma si sente. Voglio ringraziare la... Soprattutto Iva Danichi, che canta stupendamente. Mi fa sempre il piacere quando... Perché io sono... Osservo molto il tuo spettacolo. Grazie. Questa personalità... Ravolgente. Eh? Simpatica. Che carino, che carino. E poi il maestro Palumbo. Maestro Palumbo, che ha diretto l'orchestra. E il suo maestro, pianista dei giugneri giornali. Caramaglia, grande pianista Caramaglia, tutta l'orchestra. Aspetta, aspetta... Svars... Eh? Svarsenegger? Svarsenegger. Ho un nome stranissimo. Svars... Svarser? Svarser... Marzagaglia. Ah, Marzagaglia. Va benissimo. No, perché i pianisti... I pianisti e i direttori vogliono tenerli da conto, eh. Ah, bisogna tenerli nella bambagia. Soprattutto per accompagnare me, perché io quando canto... No, maestro. Maestro, non dica così. Scordo tutti i ritmi. Non dica così. Noi abbiamo avuto questa sera la gioia, l'onore, lo possiamo ben dire, di avere un grande, grande della musica di tutti i tempi. Giuseppe Dispetano. Un bacione e grazie. Grazie, maestro. Un bel applauso. Un bel applauso. Allora, cari amici, dopo questa grande esibizione... Un applauso che accompagna ancora il maestro Giuseppe Dispetano. Dopo questa grande esibizione...